Bonjour. Leçon 55. Aujourd'hui, une petite leçon de lexique et de communication. Nous devons parler des médias et des spectacles. Il faut apprendre le lexique correspondant. Je vous montre ma fiche, la mia scheda. Alors, les médias e gli spettacoli, d'accordo? I mass media e gli spettacoli in senso generale. Possiamo parlare di cinema, du cinéma, du théâtre, de la télévision, de la radio, des principaux loisirs et passe-temps que nous avons. Alors, je vous ai écrit une série de phrases e di mots, di frasi e di parole da sapere. Aller au cinéma, lo sappiamo, andare al, preposizione articolata, cinema. Aller au cinéma. Au cinéma, on regarde un film, d'accord? Quels peuvent être les principaux types de films, les principaux genres de films? Alors, une comédie, un film d'amour, un film historique, un film de science-fiction, un dessin animé, etc. I principali tipi di film possono essere una commedia, un film d'amore, un film storico, un film di fantascienza, si dice science-fiction, cartone animato, i francesi dicono disegno animato. Un dessin animé è un cartone animato, ok? Al cinema possiamo trovare, on peut trouver la salle, la caisse, où vous achetez les billets, la cassa, l'écran, très grand au cinéma, la télévision a un écran petit, le cinéma a un écran très grand. Qu'est-ce que c'est l'écran? Lo schermo. Les spectateurs, spettatori, gli attori, les acteurs, le billet, l'abbiamo detto, il biglietto, l'affiche è la locandina. Ok? Au théâtre, alors nous allons au théâtre. Qu'est-ce qu'on va faire au théâtre? Nous allons voir une pièce, vedere une pièce. La parola pièce vuol dire tante cose in francese, vuol dire moneta, vuol dire stanza, sono cose che avevamo già detto, e vuol dire anche uno spettacolo teatrale, una pièce, si dice anche in italiano, di teatro, voir une pièce. On peut aller assister a une comédie musicale, par exemple. Assister l'ho messo in rosa, oramai il linguaggio segreto dei miei colori lo conoscete, vuol dire andate ad aggiungere il verbo assister, primo gruppo, alla lezione 6. Le rideau, qu'est-ce que c'est le rideau? Teoricamente è la tenda, occhio che è maschile, è il tendo in francese. Chiaramente a teatro è il sipario, però la parola rideau la possiamo memorizzare come tenda, plurale X, per le regole che ormai sappiamo. Qu'est-ce que c'est les coulisses? Sono le quinte, si dicono le coulisses a teatro. La scène la scène si capisce cosa è, ok? Les acteurs, non ce la faccio ad annerire bene. Les acteurs, di nuovo, le public si capisce, le décor è la scenografia, d'accordo? Poi concerti, circhi, eccetera, l'ho messi qua, non sono propriamente teatrali, ma insomma l'ho messi qua. Si può nel tempo libero anche andare ad écouter un concert ou bien nous allons au cirque, si dicono così, concerto e circo. Televisione e radio. Alors, regarder la télé ou écouter la radio, ça c'est facile. Qu'est-ce que c'est les chaînes? I canali, si dicono chaîne. La fréquence, soprattutto della radio, si capisce. Le journal, plurale journaux, si capisce. Il telegiornale i francesi dicono le journal télé, invertono, ok? Il journal télé che dà les informations. L'émission, subito sotto, è la trasmissione televisiva, non si dice transmission, che pure esiste come parola in francese. Per quanto concerne la televisione sarà émission. Una serie, mi ho sbagliato l'articolo, une série télé, una serie televisiva. Les reportages sono i servizi giornalistici, un débat politique, un dibattito fatto magari da un journaliste, un variété è il varietà, un présentateur femminile, presentatrice, il presentatore, eccetera. Ok, dimenticato, possiamo anche mettere un documentaire, possiamo trovare la tele. Come si può dare un parere? Donner son avis vuol dire dare il suo, cioè il proprio avviso, il proprio parere. Vi ho messo sotto piccino, rivedete la lezione 15, perché se ricordate avevamo imparato a dire questo mi piace molto, mi piace assai, mi piace, non mi piace, non mi piace per niente, è terribile, queste cose le avevamo già viste per i passatempi della propria vita personale. Qua si sta commentando magari una cosa vista, ma si possono riprendere quelle frasi lì. Ne ho messe alcune. Que penses-tu de ce film, de ce spectacle? Comment tu le trouves? Ce sont des questions que vous pouvez
décider, que vous pouvez construire comme vous le voulez. Que penses-tu? Se volete chiedere a voi, diventerà que pensez-vous de ce film, de ce spectacle, de cette pièce de théâtre, etc. Una cosa maschile in questo caso, ho messo tutti maschili, può essere génial, geniale, i francesi lo usano molto come aggettivo. E il plurale qual era? Il plurale irregolare? Géniaux, gli aggettivi che finivano in al, poi o al plurale. Il est super, il est très beau, femminile, belle, il est intelligent, un spectacle peut être intelligent, il est très intéressant, il est original, plurale originaux, come dicevamo poco fa, uno spettacolo può essere ennuyeux, noioso, femminile ennuyeuse, delle regole ormai spero incamerate. Un spectacle peut être, un film peut être horrible, sinonimo affreux, terribile proprio. Il est nul, nul l'avevamo già visto, una cosa nul è proprio una cosa terrificante, che non piace proprio. Un film o altro può far paura, il fait peur, può far ridere, il fait rire ou il fait rigoler, sono più o meno sinonimi, due modi di dire ridere, il fait réfléchir, riflettere, il fait pleurer, piangere, da andare a mettere alla lista dei verbi alla lezione 6. Ça ne m'intéresse pas, no, questo non mi interessa. Oppure je ne suis pas intéressé, non sono interessato. Tra l'altro questa è una forma passiva e non avrò tempo di fare una lezione sui complementi di agente o sulle forme passive, nel triennio non si fa, sappiatelo solo al volo adesso che il complemento d'agente delle forme passive sono introdotti da par. Non sono interessato da questo film, je ne suis pas intéressé par ce film. Oppure il gatto che mangia il topo è mangiato dal gatto, il est mangé par le chat, d'accord? Ce sujet, questo argomento non mi piace, ne me plaît pas. Esiste il verbo piacere, eccolo qua. Però avevamo imparato alla lezione 15 che è più corretto dire j'aime, usano di più i francesi il verbo j'aime. Comunque non mi piace, si dice il ne me plaît pas. Les acteurs, comment peuvent-ils être? Les acteurs sont formidables, ils sont très bons, par exemple, ou ils ne sont pas bons. E vi ho messo il joue très bien, che non vuol dire giocano molto bene, ma questo è come l'inglese. Gli attori recitare, in inglese play, a role, in francese jouer, un rôle, quindi recitare si usa il verbo giocare. In questo caso loro giocano molto bene, vuol dire loro recitano molto bene. Ok, quindi con questa infarinata veloce su cinema, televisione, radio e teatro avete la possibilità con delle parole in più, dei verbi in più, delle frasi in più di esprimere un'opinione su ciò che avete visto da qualche parte. Potete tentare di interagire, di costruire dei dialoghi. Ancora una volta sono solo degli esempi, però è una base di partenza. Ok? Alla prochaine fois, bonne journée.